vietemi, non ve la vi per questo. Cosa credete, usciare che c'è goda? Fanno chiappà. Chiappà, se dice presto. Gli posso mettere il sale sulla coda. Oh, piuttosto se si trova un uomo onesto, bravo, che con l'inganno e con la froda ci faga capezzà, faremo il resto. E se mai si butta sopra lui la broda? Chi la vuol cotta, chi la vuole cruda, sti scribi farisei fa una gran cagnara. Quando si faccia un muso guzzo, Giuda. Chi è bello, che la spia? Nessuno mi tocchi, vendo a Gesù, ma voglio la capara. Quanto per vita tua? 30 baiocchi. Una sera a Nazareno gli andava buona, dice i postoli sui più prediletti. Voi bazzicate questi vicoletti, cosa si dice qui in giro per Ancona? C'è chi ti ride dietro e te canzona, c'è chi te crede il meglio dei prefetti. E tu, Pietro, cosa pensi? Presse schietti, penso che sei Gesù proprio in persona. Ma bravo, tu sei Pietro e sei il più degno. Fabbricherai la chiesa di San Pietro e ti darò le chiavi del mio regno. Tienile da conto, tienile sempre pronte. E gli dà due chiavi d'oro lunghe un metro. Ma raccomando, non portate al monte. Dice Gesù, andè a prendere una sumara, dite che è per maestro e che sia bella. Pietro ne chiappa al fine una mezza chiara con suo marito accato alla mamela. Tutti quanti facevano la gara per far montare il Signore sulla sela. Poi, indo passava sta bestiola cara, buttavane per terra la mantella. Sotto l'orto degli ulivi era aspettato da gente che teneva in mano a rama e sparniciava intorno rose e viole. Beata quella mamma che t'ha fatto. Beati chi te gode, chi te brama. E il suo marito faceva le capriole. I scrivi farisei buttava bava, avete tanto popolo fedele. Avete che persino le pecorelle davanti al buon Gesù si inginocchiava. E le campane da per sé suonava. Cotta la fava. E quelle mezzanelle gli rispondeva. Cule cuttighele. Evviva, evviva! E il maestro trionfava. Riva Gerusalemme. Tu ce siali, fai scribi, a farti di fior de Davide. Ma fa sta ziti là quei papagali. Dice il Messia, seppure ci provassi razza dei rospi, sentiriste a stride, invece desta gente, ancora i sassi. Un uomo camminava con un secchio, quando San Pietro gli chiama. Samuele, prepara un bonaniere e le guastele, lustra ben bella casa con uno specchio. Secco rabito che pareva un stecchio, Giuda ascoltava, verde come un miele, come un fiele. Gesù, fiol di Davide, re del cielo, vuol far con te la Pasqua all'uso vecchio. Sto poco Samuelino, avessi visto, i casca al secchio, si è strabalta l'acqua, strideva, si è lodato Gesù Cristo. Va a casa, accende in fiore il tabernacolo, dà un calcio al gatto, impiccia, imbroia, sciacqua e prepara la cena in te il cenacolo. Samuele sventolava in te la gola che l'acqua dei spaghetti era in bollore, quando arriva i discepoli e il Signore. Oh, sol maestro, è stato de parola, ben 13 custora cazzarola. Samuele, tu sei un uomo di buon cuore. Anzi, tutt'altro, grazie dell'onore, noi do la mano che puzza di cipolla. Sente che buon odore, è un agnellin da mangiarsi coi labbri per davvero e ci ha avuto 4 ore di sciatin. Si comodi a sedere. C'è un antipasto, ma di quelli fin. Presciutto no, perché non è cascier. Stava in tel mezzo desta tavolata il maestro. I scolari tutti in riga. Mi raccomando, dice, famo a ciga. E spartiva l'agnello e l'insalata. Poi s'alza e fa. Qui un'anima danata me tradisce. Ma Dio ve benedica tutti, con la crosta e la moliga. V'espetto in te la val de Giosafata. I postoli a sentì parlare il profeta, così s'alza confusi. E questo? E quello? E Giacomo? E Matteo? Pietro? Simò? Gesù pia un po' de pa, fa la scarpetta
e da aiuta, che il magna è bel bello e sponta un par di cordi da capro. Me ho scordata di che il Redentore, quando tutti badava a menare i denti, col pianto che piangeva dentro al cuore, aveva detto: e gli ultimi momenti, l'ultima volta che allegri e contenti mangiamo l'agnelletto del Signore, voleve beh, non fate prepotenti, ve lasci in eredità pianto e dolore. Dopo insegnava le orazioni più belle. Vago a letto cu l'angelo perfetto, e il credo, e il Pater nostro cu in cielo. I postoli ascoltavano i divoti, ma Giuda invece, grucio in un banchetto, diceva il Pater nostro al dei scimioti. Gesù va in tra gli ulivi, in mezzo a un orto. Gli altri se mette a giagioli de fora. Ne chiama tre chi vaga da conforto. A vento Belzebù, è arrivata l'ora. Si inginocchia sbiadito come un morto e prega su da sangue. Ma costoro badava, s'annocchia col muso storto, a bocca aperta e con la lingua fora. Fratelli miei, guardè, so in ingonia. Su in te il cielo piangeva nelle stelle. Svegliedo un po', tenemme compagnia. Avrei fatto pietà persino ai sassi, ma quelli invece manco per le mele, gonfava come tanti contrabassi. Svola, svola l'arcangelo Gabriele e va vicino senza far rumore. Gli dà un bel bicchiere di rum e miele e l'aiuta a asciugare sangue e sudore. Fate coraggio, dice il Redentore, che fra tre giorni ci vedemo in cielo. Gesù si sente forte, in gran vigore, chiama Giovanni, che era il più fedele. Giovanni dice: veglia un tantinello, dammi le mani, vieni. Cuzza il ciglio, vedi laggiù quel luminello. A Giovanni via i griccioli la bava, se vedeva un lume da lungo un miglio, era scuro. Gesù in piedi aspettava. Defatti, in trasti ulivi più lontani allucevano le ciancole. La strada era piena di gente, lancia e spada. Si sentiva da lungo baiare i cani. Tumbotto comparisce una masnada di sbirri con le daghe tra le mani. E Giuda, il gran ruffiano di sti ruffiani, va per baggiarlo. Cristo gli dice: bada. Stu boia traditore gli fa: coraggio, che presto è maggio, sor maestro mia, perché c'è il chiopo? Allegre! E gli dà un bel bacio. Era il segnale. Allora tutti quanti gli sbiri stride: siete lei il Messia? Ma cascane de colpo a bocca avanti. Custora mucigava nell'ortiga, se rutolava, poi si alza de botto a un segno di Gesù. Se mette in riga. Qualchiduno ci aveva il naso rotto, ma è stato un lampo. Un sbiro se fa sotto, San Pietro stride: lei cosa si intriga? E con una runculata de capotto falcia la orecchia via come una spiga. Tutti si mette a urlare, ma il Redentore: non son venuto, dice, qui per fare la guerra, son venuto per amore. Prende la orecchia de sto poro ca, l'attacca cusci bene senza dolore e che sta orecchia principia ciofulà. E stragina dal Papa sdraielito, califa, in te palazzo vescovile. San Pietro, chioto, chioto, zitto, zitto, e potuto bucare dentro al cortile. Era la notte fredda, era d'aprile. Si mette intorno al fuoco un ingricciolito. Una serva che veniva dal fienile con una fascina e guarda fito fito. Ma dimmi, vecchio con la barba aguzza, non sei amico di Gesù, te? Gnocchia! E il gallo allora gli fa: cucucucuzza! Ma sì! Ma no, non so di sta parrocchia! Ma te il conosci? Manco per la puzza! E il gallo allora gli fa: cucucucucchia! Cari fa sto volpo, pensa e ripensa, fa suonare il campanò. Chiama il consiglio. Stanotte, olà, gli accantiamo la sentenza. Fa un gran sternuto e ci fa un gran sbadiglio. Gesù, legato senza muove ciglio, stava a aspettare.
Sentite voi, in coscienza, siete il fiol di Davide? Sì, sono il figlio, il fiolo proprio, e fa la riverenza. Ma com'è il possibile, morto de fame? Tu madre non è dunca più Maria? Tu padre non è Pepe il falegname? Cosa aspettavo, scrivi? Abbia stimato, dice che è il Cristo, dice che è il Messia. Portelo al monte e sia crocifissato. Ma aveva fatto i conti senza l'oste, perché chi comandava era Pilato. E portali davanti al magistrato, comincia le domande e le risposte. Ti chiami? Nazareno. Cos'hai fatto? Custora qui te vuole sbrigare le coste? Ho sbandito il Vangelo e l'ho spiegato. No! Stridi i farisei, ste facce toste. Nidanamente che un prefetto falso dice che re dei mari delle terre. E allora come mai cammina scalzo? E voleva mandare per suo vantaggio. Poi dice, sei una breve forestiera e vada al tuo re che è giusto del passaggio. Irode era venuto per la festa del Pasqua breve insieme al ciambullano e riceva Gesù una gran besta a sdragio sopra un trono da sultano. Ho inteso dir che siete una gran testa, benché negrognarella, ciovè cristiano. Fate un miracolino, così alla lesta, sarete libero, fede da soprano. Riduceva Gesù come una stella. E il re fa un zompo, poi invia in gola un groppo, dice, per Giove ha perso la favela. Gesù risplende, a re manca il fiato, incomincia a inciaccià, poi chiappa il chiopo ed erode e rimanda da Pilato. Costù faceva cagnara con la moglie chi badava a rugà. Lascia quel giusto. Te c'è sduzio, consorte, c'è più gusto. A me invece mi fa venire le toie. Pilato allora, appena per più noie, fa spogliare il Nazareno fino al busto. Dice, scusate, beh basta che bel frusto e vi rimando a casa pien de boie. Intanto i sbirri legano una culona e Gesù vie di riso e sputacchiato. Chi è il tira per la barba? Chi è il bastona? S'alza la voce tra la folla e chiama. Una voce, era una donna. Cosa ti fa mio figlio? Dillo a mamma. Chi vuol sentire il gran pianto di Maria? Madonna benedetta mia del Don, che aveva visto Gesù, Gesù il Messia, insanguinato come un ecceomo. Ci aveva in te la gola come un ghiomo, parlava per le strade da Perlia. Diceva a tutti, siete voi quell'uomo che aveva da fare la croce al fiolo mia? Se voi che aveva da fare i chiodi di ferro che da sbugare quelle manine sante? Noi le farete faga male, vero? Che sia leggera e piccola la croce, che gracili, che ne ha passate tante. E ci aveva il singhiozzo della voce. Tanti piangeva. Ma sti malandrini, il vesti in roscio, gli schiaffi in mano a cana, gli incurona dei zeppi pien di spini e li mette in trono sopra la pedana. Gli diceva, maestà, gli faceva inchini. Se sei Mosè, fa casca giù la mano. Se può essere re, beh, fuori i quadrini. E gli ballavano intorno la furlana. Pilato il fa facciare da un finestrone e dice, per Pasqua, o popolo ignorante, delibro questo pure Gasparone. Sta gentaccia sfiarita alza la voce. Delibera c'è il brigante, sì, è il brigante. E questo? Quello lì, mettilo in croce. Costù se schizza, dice, sei d'Ancona, fa e fai un po' quel che le pare, razza porca, e se lava le masse, l'insapona e butta sul popolaccio l'acqua sporca. Poi guanta gli occhiali d'oli, se rinforca e firma sta sentenza buzzarona. Se fa avanti do tre facce da forca, pia Gesù, la canaglia ormai padrone. Gli mette sulle spalle una gran croce e a forza d'urli e spente il porta via, scalzo al calvario sopra i sassi duri. E sti fiori dei cani a mezza voce canta, e il bordetto che fece Maria, squacquarate, biasime, urli e spergiuri. Dopo mezz'ora Cristo è in agonia, in croce tra due infami malandrini. Le rondinelle svola e i porta via uno per uno dalla testa i spini. A tre ore precise alza la testa. Padre,
Ti ricomando, spirito mio. Espira. Se spalanca una finestra e in mezzo al cielo e ci si faccia il Dio. Se scatena entro il mare una tempesta e il vento in mezzo ai boschi fa fio, fio. Schioppa e fulmina manca, schioppa a destra, le montagne si spacca. Gesù mio. Il Redentore in croce dorme in pace. I ladri coi musacci mezzi pisti ogni tanti faceva le bucacce. Scappa dal covo il lupo, scappa l'orso, si scoperchi e sepolcri. E stati visti diversi morti in giro sul percorso. La folla che era corsa è sulla montagna per vedere sto spettacolo birbò, che zompa sui somari e che a pedagna si sbranca per l'ascesa a rutolò. Casca il diluvio e mica si ristagna, i toni pare colpi dei canò. Non s'era vista mai roba compagna, manco in tempi dei nono Zucò. E il gran califa in mezzo ai pianti e ai lani urla: Mosè, sono io ci ho torto, salvo agli abravi! E se stracciava i panni. Fa per fuggire, ma resta là impietrato, con la lingua de fuori, drenta un orto, c'era Giudo Puzzò, morto impiccato. Dopo mezz'ora il cielo è tutto rosa, l'aria rinfresca e viene un bel sereno. Dietro la croce c'è l'arcobaleno che pare una ghirlanda luminosa. Stava la Madonnina dolorosa con sette spade al cuore e il viso pieno di lacrime vicino al Nazareno e il guardava senza posa. Si era già fatto scuro su al Calvario, le tre Marie pregava tutti i santi e ogni tantì diceva nel rosario. Ioso, vi gente, e come faremo? De fatti, tre o quattro ombre se fa avanti. C'era insieme con Udi Nicodemo. Custora era discepolo in segreto. Dice, salvami il corpo del maestro. Intanto che staccava, e il braccio destro di Gesù le bracciava stretto stretto. La Maddalena cava da un gran cesto, una caraffa d'unguento e spalma il peto. Poi stende lungo sopra un cataletto, diceva Nicodemo. Famo presto! Cuscì all'oscuro, un signore morto, sbige o casca, va alle tavernelle e il mette nel sepolcro, dentro morto. Dice Dorequi, smorcia le candele. Ma un sbirro de califa si è accorto e fa fare il piantò da quattro sentinelle. Passa tre giorni, in piazza suona un botto, schioppa un fulmine, aiuto anime sante, si sente un gran scosso del terremoto, sorge Gesù, glorioso e trionfante. Ai gendarmi fumistica le piante nei piedi, casca giù come un pancotto, s'alzane col naso spisciolante e fugge, fugge. Olà, e il sepolcro è svuoto, si scioglie le campane di indondana. Tutte le madri lava il muso ai fiori, se sente odor d'incenso e odor de maggio. Fiorisce l'usmaria e la maggiorana, cro cro, se tira il collo a tutti i poli e nonna fa la crescia col formaggio. La Maddalena, con gran velo nero, per Gesù sarà messa in lutto greve, una mattina andava al cimitero, si era fermata d'una fontana a beve. Ecchete un giovenetto forestiere, coi vestiti più bianchi della neve, dice: Gesù è risorto! È davvero! Guardè sta tomba, dice, e per sua deve. E il giovinetto, bello come il sole, con gli occhi fatti a lampi che sbalena, sparisce appena dite ste parole. Custia, tutta tremante, guarda in giù. Un ombre si avvicina. Maddalena! Si sfrega gli occhi. Cristo! Era Gesù! Nonna prende una presa, fa un starnuto. C'è da scaldire con il fuoco della rola. Dice, carini mi, vo dito tutto e ricordeve che non è una fola. Beve un bicchiere di vino bianco asciutto, magna piani pigliina castagnola. Vuoi ricontato ma io che ho potuto. Ma ricordeve che non è una fola. E quando nonna vostra, fra cent'anni, in questo mondo non ci sarà più, ricordeve che sei nati cristiani, ricordeve la storia di Gesù.
E te non te puoi il naso con le mani per crila che ti arrabbierai, zunzù.